Tornare a utilizzare le nostre potenzialità come punto di forza è una scommessa vinta. La Campania raccoglie la sfida lanciata dal ministro Lollo Brigida e punta sull'agricoltura di qualità, ma soprattutto su una produzione vitivinicola invidiabile. Il Vinitaly 2024 ha sottolineato ancora una volta, se ce ne fosse bisogno, la bontà dei vigneti e del prodotto vino regionale. A Verona, nello stand Campania, sono tanti i produttori che hanno puntato sulla qualità non dimenticando però le origini dei vigneti e la storia millenaria che c'è dietro, dalla reggia di Caserta, dove da anni si producono uve storiche ai Campi Flegrei, passando per l'Irpini e il Casertano, tante storie che si incrociano nel segno del vino. Una nuova falanghina, la Doms Juli, da una vigna di 35 anni a Piedefranco, nei Campi Flegrei, è una vigna che è il mare di fronte alle spalle. Come nuova uscita c'è la nostra bolla di coda di volpe in purezza. In effetti abbiamo creato questa nuova linea che si chiama Sushi Wine, i vini sono sempre i nostri campani, noi andiamo a lavorare molto sull'acidità. Presentiamo Appio 2018, che è il nostro Campi Taurasini, che ha fatto affinamento e fermentazione in anfora. Ed in onore al fatto che i Borboni delle due Sicilie avevano anche altre passioni, come la caccia e i cani da caccia, abbiamo pensato di riprodurre sulle nostre etichette i cani da caccia che erano presenti all'epoca dei Borbone. È un pallagrello, è nero, è un vino autottono dell'Arto Casertano, quindi con la chiave, con quale chiave migliore del marchio Reggio, quindi come l'entità, la maestosità. E nell'ambito del Vini Italy 2024 è stata anche presentata la guida Calici e spicchi, in cui si è voluto abbinare il prodotto vino all'alimento campano più conosciuto nel mondo, la pizza. Ai nostri microfoni Antonio Pace, fondatore dell'Associazione Verace Pizza Napoletana, e la giornalista che ha redatto la guida, Antonella Amodio. Non vogliamo, dopo tanti anni, disconoscere la birra con la pizza, però diciamo che vino e pizza sono due elementi particolarmente assolanti. Pizza vuole questo matrimonio con il vino, per cui Calici e spicchi con 101 abbinamenti ripropone quello che effettivamente la tradizione ci ha sempre insegnato.